Buon pomeriggio a tutti ragazzi. Secondo scienziati e quelli che studiano il Sole, a fine mese ci sarebbe una tempesta solare in atto. In effetti questa sempre e durerà 2 giorni. In effetti terminerà il 29 di settembre, quindi avrà inizio il 27 e avrà termine il 29. In effetti, ragazzi, come ben sapete, la tempesta solare è un disturbo della magnetosfera terrestre di carattere temporaneo causato dall'attività solare. Durante una tempesta solare il Sole produce forti emissioni di materia dalla sua corona che genera vento solare molto forte e le particelle ad alta energia vanno ad impattare contro il nostro campo magnetico. Quindi si hanno le famose aurore boreali, però se molto forte si possono avere anche dei disturbi in effetti alle nostre apparecchiature, alle sonde, ai satelliti della TV, alle cose elettriche che girano intorno alla Terra, in effetti, quindi ci sono tanti satelliti della TV, che controllano tutto, GPS, quindi ci potrebbero essere problemi anche a livello di navigazione, di aviazione, quindi potrebbe causare, se molto forte, molti problemi, anche se questa qui in effetti hanno detto che è G2, quindi è media, non è molto forte, quindi durerà 2 giorni, ma non sarà, particolarmente forte da creare problemi, alle nostre, sonde, quindi credo che non ci sarà pericolo, si potranno avere forse una diminuzione di internet oppure le chiamate non saranno un po' bloccate, queste cose qua a livello di internet, ma nulla di più, qualche disturbo così leggero in effetti. Se ci sarebbe una più forte, addirittura, tanti anni fa ci fu, ciao Arianna, una molto forte che distrusse tutti i telegrafi, quindi una G2 è una media, mentre una G5 può distruggere davvero tutti i nostri satelliti, quindi aviazione, navigazione, TV, internet, cioè tutto quello che è elettronico, quindi che il Sole può portare un po' indietro nel tempo, in effetti se vorrebbe, anche se non è il caso di questa tempesta solare, anche perché il nostro campo magnetico regge bene, quindi per distruggere il nostro campo magnetico e fare danni ci vuole molto di più in effetti, quindi che il Sole con tutta la sua buona volontà potrà distruggere satelliti, queste cose qua, però non pensate che come nei famosi film che molti hanno visto al cinema oppure a casa che la tempesta solare brucia il pianeta, no, questo non è vero, questo in effetti se vi ricordate quel film, il Super Flare, ma quello è un film, quindi non può accadere perché il Sole ha questa forza qui, però non di questa portata, quindi al massimo può distruggere purtroppo tutti gli apparecchi elettronici sulla Terra, questo qua sì, ci potrebbe mandare indietro di 100 anni, questo qua pure è vero, però non potrebbe mai, bruciare il nostro pianeta, questo no. Una cosa così la potrebbe fare solo una nana rossa, una nana bianca, c'è qualcosa di veramente grosso che potrebbe, investire questo super flare e causare, far saltare, il campo magnetico terrestre. Quindi ci vorrebbe qualcosa di più grande del Sole per fare una cosa così. Quindi non è il nostro caso, ragazzi. Quindi
una gigante rossa, quindi diciamo che forse il Sole, quando sarà nel suo ultimo periodo, può darsi questo super flare, si potrebbe verificare, ma non adesso, diciamo, mentre il Sole diventerà una gigante rossa, ragazzi, che incomincerà, diciamo, a terminare la sua vita. Saranno passati milioni e milioni di anni, quindi non è un problema proprio di altre generazioni a venire. Quindi in effetti, ragazzi, diciamo, questa energia durerà 24-36 ore dalla espulsione di massa coronale. Quindi, ragazzi, dal 27 al 29 settembre ci sarà questa tempesta solare di G2. Quindi al massimo non potrà andare bene il cellulare, un po' di internet lento, ma nulla di più. Quindi state tranquilli che non leggete le solite notizie, una tempesta solare distrugge qua, e già ho visto su internet che scrivono tante cavolate, non è vero nulla. Al massimo potrà andare internet lento, oppure le chiamate saranno un po' disturbate. Questo sarà al massimo la conseguenza, ragazzi, quindi nulla di che. Vabbè, ragazzi, vi auguro buona giornata e ci sentiamo dopo con un'altra notizia. Sì, sì, questa è una foto che mi ha fatto il mio amico, quello lì Astro Space, con la luna, diciamo, questo tipo di col mio nome, quindi me l'hanno regalato i ragazzi che fanno gli astronomi, quindi Astro Space mi ha fatto questa, lui fa il grafico e mi ha regalato questa pure foto, mi ha dato 4 foto, una di queste con la mia scritta Giuseppe Melchiorre e così, diciamo. Una cosa sfiziosa che mi ha fatto questo ragazzo, diciamo, che ha un sito astronomico e fa il grafico pubblicitario, quindi lui fa queste cose, lo fa per mestiere, fa sia l'astronomo che diciamo sì, sì, è bella, anche le altre, quelle lì che mi ha fatto pure belle sono, quindi lo ringrazio per queste foto che mi ha regalato. Vabbè, ciao Arianna, ci sentiamo dopo per un'altra notizia. Sì, sì, mi hai dato 4 foto, queste altre 3, quella dell'alieno, quella della Terra, le notizie astronomiche, quello lì, 4 foto che io già ho usato. Questa qui non l'avevo ancora usata, questa è la prima volta che la metto. In effetti ci sta il mio nome e cognome, quindi poi ci sta la luna, sta l'universo, è sfizioso, dai. Quindi diciamo, per le notizie quelle là astronomiche, questa qui va pure bene. Poi va bene, ciao Arianna, ci sentiamo dopo, ciao ragazzi.